Wow wow wopsie, un'invenzione farita! Widget, hai notato che il tuo aquilone suona vero? Ho notato piccolo amiceo, l'ho messo lì io stesso! Davvero? Come me l'hai fatto? Eh eh eh, questo è il giotto ma io mi credo! Wow! Questa invenzione può cantare il tuo aquilone! Wow! Le città le baloncini di l'odio a me! Wow! E anche in grado di impostare la corretta sull'occhio! Wow wow wow! Non sembra abbastanza atto per fare quelle cose! Non è atto, ma può saltare molto in atto! Questa potrebbe essere solo la mia migliore invenzione di sempre! Dimostrazione mentale Widget! Dimostrala! Oh! Hmm! Perché la mia agenzione non funziona? Hmm! Lo so! Devo aver messo l'uso e l'etto al contrario! Hmm! Oh! Oh! Forse è il battalizer sta agendo! Oh! Ok! Non dovrebbero essere ci più pasticci! Ora il problema!